Chi oltre me vuole la palla? Sì, l'avrai, Brian. Giochiamo in coppia. DC a sinistra, Y88 Warrior. Signori. È stato un onore dividere il campo di battaglia con voi. Si va all'uno su uno. Pronti? Prego! Non la perderemo questa partita. Green, 96! Green, 96! Ok, corri, vai! Ragidao! Brian Sreffi! Lo sapevo, lo sapevo, lo sapevo. Non lo sapevo, non lo sapevo. Non lo sapevo, non lo sapevo. Montana, me lo sentivo che ce la facevi. Punteggio finale. Washington 20, Dallas 17. Washington si qualifica per il playoff. Ce l'hai fatta! Benissimo! We can be better Forever and ever We can be heroes Just for one day Well, I, I will be king Well, I, I will be king For nothing, nothing will drive them away We can be heroes Quando le riserve dei Washington Sentinels Lasciarono lo stadio quel giorno Non ci furono parati e coriandoli Nei contratti per reclamizzare biscotti, bibite o cereali per la colazione Solo un armadietto da svuotare E rimediare un passaggio a casa Ma quello che loro non sapevano Era che le loro vite sarebbero cambiate per sempre Perché avevano partecipato ad una grande impresa E la grandezza, per quanto breve Un uomo la porta sempre con sé Ogni atleta sogna una seconda occasione Questi ragazzi l'hanno vissuta I, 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 I Oh, as long as I know how to love I know how to be alive I've got all my life to live I've got all my love to give I'll survive I will survive